Frecciarossa. Tu non sei in Frecciarossa. Tu non sei in Frecciarossa però. Ciao, ciao, ciao. Freddo, piove, capisci? Tu. Mi sa che manca. Madonna. Mi hai ucciso i timpani. Però va bene.
mi sa che ho sentito. Mi sa che ho sentito male. Ho sentito male perché io avevo sentito regionale. Grazie, mi accontento. Attenzione, c'è un vagone, anzi 2 vagoni intrusi vecchia livrea, Io stanotte sono anzi 3 vagoni intrusi. intruso. Io stanotte vi racconto cosa ho sognato la cosa più strana del mondo. Oh là, le mani. Aiuto, sto con la macchina per ora. Qualcosa mi dice che non mi hanno visto.
Caserta Pietro Terme, Bologna Centrale, Caserta Emilia, Modena, Reggio Emilia, Varna, Vicenza, Fiorenzuola. Trenitalia Regional Express Train 3928 to Piacenza, scheduled departure 6:23 p.m. now departing from platform 1. This train will call at Cattolica and Giovanni in Arrabbiato, Regione Rimini, Santa Candela di Romagna, San Miano di Giccone, Gambesola, Cesena, Porci Popoli, Porti, Maenza, Castello Niente, Isola, Caserta Pietro Terme, Bologna Centrale, Caserta Emilia, Modena, Reggio Emilia, Parma, Vicenza, Fiorenzuola. Dal binario 1, ferma Cattolica Internazionale Rimini, Milano Adriatico, Regione Rimini, Santa Candela di Romagna, Laziano Giammone, Caro Jets.
è diretto a Milano Centrale. Delle ore 19:17 arriverà al binario 3 con un ritardo previsto di 10 minuti. Your attention please. The Trenitalia Intercity Train 614 from Lecce to Milano Centrale with scheduled departure at 7:17 p.m. is expected to arrive at platform 3, 10 minutes delayed. Invitiamo a non sostare lungo i percorsi tattili dedicati al passaggio delle persone con disabilità visiva.